Quanto attesa questa cosa qua del star lì, star qua. Ok, più di così non posso fare le Eh sì, no, perché abbiamo fatto tutto qui e quindi l'attesa è tanta. è solo il bello, Sì. far vedersi il bello. Respira, non fare mica con quel che ciu, ti voglio No, no, mangiare. no, cascare No, no. stavamo ridendo come dei Cascare pazzi, no. eh. Non potrei mai. È una consacrazione. Voi consacrate il vostro amore. Cioè, mettiamo il sigillo sul vostro amore. Il Signore dice, vi confermo. Lei è entrata nelle nostre vite quando io avevo 12 anni. Ho avuto la fortuna di veder nascere e crescere il loro amore. La Sami è da sempre stata la sorella che non ho mai avuto. Così bella e gentile con tutti. Così che ai tempi, cosa che lì che ai tempi non era. Samantha, ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Riccardo, ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Oggi essere qui al tuo fianco è per me un onore, perché significa che abbiamo capito entrambi il valore che abbiamo portato nelle nostre vite reciprocamente. Festeggio il vostro amore che ha superato tantissime sfide, tra cui quella che sembra essere banale ma che è la più difficile, che è quella del tempo, che a volte ti consuma, a volte invece ti porta fino a qui. Non posso poi che essere così contenta che tu sia nelle mani di una donna speciale, che ti ha amato e continua ad amarti come sei. Una donna dolce, determinata, intelligente, onesta, ma soprattutto un sagittario. Sperando di vivere altre mille emozioni così insieme, ti voglio bene, vi voglio bene, vostra. Non nego che crescendo, avendo due caratteri molto diversi, non sono mancate le litigate accese. E non ti sopporto più quando te ne vai via. Maturando nel tempo, però, ho capito quanto tu sia importante per me. Fondamentale, direi. Perché senza di lui io sarei incompleta. Io, Riccardo, accolgo te, Samantha, come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Io, Samantha, accolgo te, Riccardo, come mio sposo. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre.